Dammi via, dammi via! Trannente, trannente, trannente Trannente che sei ancora su un bellissimo canale di BBC E se non ci vai, sei un babbo di minchia E' chiaro? Lui non scherza, bisogna andarci Cioè, ogni tanto c'è qualcuno che dice Va bene, vedo, controllo No, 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 vacci, vacci, vacci Cioè, bisogna sapere che mentre tutti quanti tengono aperto faccia a libro Mentre lavorano, io tengo aperto faccia a libro E anche il BBC, hai capito? Perché altrimenti non mi diverto Perché a me piace divertirmi quando lavoro Ecco Cosa mi sembra... Fa bene, fa bene, rega Cioè, fa bene, bisogna andare e star bene Non è che bisogna fare altro Bisogna sapere che questa cosa promuove l'amore universale E' importante dire questa cosa E quando c'è l'amore universale Siamo così, siamo, siamo Noi siamo diventati mix Grazie al BBC Amici Prima non ci conosciva Prima non ci conosciva Lo stato sociale spacca E ancora Voi non lo sapete ma lo stato sociale è nato su BBC Cavolo, cavolo, cavolo Capita che lo stai capire No, stai No, stai Però guarda Senti quanto è vero E' vero Ma è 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 vero Ciao Ciao Ciao